Ehi, Pio Amedeo! Venite a giocare! No! Sinda piccoli! Io e Amedeo stavamo sempre insieme! Pio, non devi andare a Milano! Ho già deciso! Non mi dimenticherò mai di te! Pio! E' io, Andrea! Amedeo, tu! Quale Andrea? Caro sindaco, stamattina ho visto con i miei occhi partire altri tre giovani per andarsene al nord. E' una continua fuga di cervelli! Ce ne resta soltanto uno! Fodito! Abbiamo chiesto i finanziamenti alle banche! Una sola ci ha risposto! E quando arriva, sto coglione? Sto coglione è già arrivato! Sono io! I milanesi ci sono evoluti! E anche noi dobbiamo parlare così! Top! Adoro! Il finanziamento che chiedete è di 9 milioni... Facciamo una cifra tonda? 10 milioni! Top! Adoro! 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 È la prima volta al nord? No! Sono già salito una volta! A Bescara! Chi è? Signora, un po' di prezzemolo c'hai? Un attimo solo! Voleva entrare nel suo appartamento per rubare! Ma che rubare è rubare? Ho chiesto il prezzemolo alla signora a fianco! A Milano! I vicini non si disturbano! Io ti prego! Ma quando è che se ne va sto zotico? Tadà! Elettra! I tuoi suoceri! Ciao, elettrica! Il fascicolo dei bond venduti a quei risparmiatori! Dov'è? Dov'è? Eh, dov'è! Ah, ah, ah! Lei stia col finanziere, vado io su! Io? Ottimismo! Positività! Solida! Allegria! Ma che bella sorpresa, un blitz! Sembra di stare a Cortina! Buona tira! La sua vettura è sotto fermo amministrativo. Problemi? Ci sono problemi? Perché se i giovani non tornano qui al sud, ce li andiamo a prendere noi! Sono loro! Ma vai tu! Ma come sei messo? Ma ti emozioni? Ancora per la figa, eh? Ma sia l'antica! Evolviamoci, ciccio! Vai, su! Evolviamoci! Che ho portato i cannoli! Grazie! Grazie! Arrivo, eh! Così portavo un'amica, eh! No, più come sia l'antica! Evolviamoci! Ciccio! A presto, che lui ha revgiato il nostro secondo processo! Si, Michal Chi, vuoi! TSS Ho buon sottosto! Il mio brano non soona. Fun только che помаксi! Tutti questo affamato al calcio! Unolff辛勿represented! Il suo sommmar di Venezia-Suginacie trasche! O SEVSec личจ priests